bevabbi quel vino che bevesti? Beh, era una pozione. Una pozione, mi dici? Un filtro magico? Ma ci sono ancora. Credo che stia accadendo qualcosa di tragico. Non ti domandi il motivo del sortilegio che ti sottrasse al tuo matrimonio, regio? In effetti, ora che me lo fai presente, di questo arcano non ho capito niente. Sono lustri che scruto nello specchio rivelatore, né più né meno come fosse un televisore. Si può sapere su quale ti sintonizzasti di canale? E certo non è la Rai, se m'è venuto tanto male. Della tua beltà mi son perdutamente invadita. Perché scegliesti di sposare quella scimunita? Avresti fatto fortuna se quello stesso rito l'avessi celebrato scegliendo d'essermi marito. Rispondi a questa domanda se vuoi evitar la morte. Sei disposto a diventare all'istante mio consorte? Non credo proprio che queste nozze possano andar bene. È ultracentenario il sangue che ti scorre nelle vene. Ah, volgare cafone, bifolco screanzato! Con queste parole la tua fine hai decretato. Arrendermi? Chinare il capo? Impalmar quella megera? Preferisco la morte, oppure 100 anni di galera. Adesso però, visto che è andata via quella belva, dovrò impegnarmi al massimo per uscire dalla selva. Ahimè, meschina! Ahimè, sfortunata! Ahimè, derelitta! Uno sposalizio annullato è la peggiore sconfitta. Mi ero accattata un principe ricco, prode e bello, ma all'improvviso sono rimasta sola e mi arrovello. Principessa Sdulcinea, più non lacrimare. Chi meglio di una fata ti potrebbe aiutare? Sono corsa qui per rimediare a questo vile agguato, ma per sbrigarmi la polvere magica ho scordato. Ho abbandonato tutto per fare più in fretta. Peccato che ho dimenticato anche la bacchetta. Piuttosto che una fata, servirebbe un poliziotto per risolvere il misterioso caso del rito interrotto. Ero davanti all'altare, quando all'improvviso, puff, è sparito il cavallerista e il cavaliere Narciso. Oh, scettica donna, ti vedo esitante. Non valgo più io di una volante? Un ognomo e una ninfa che bene conosco mi hanno rivelato che Tremolante è nel bosco. L'ha rapito con un inganno una strega schifosa che del tuo fidanzato vuol diventare la sposa. Cosa? Come? Quando? Perché? Chi è che vuole sottrarlo a me? Si chiama Mafalda ed è una brutta megera che il mondo conosce come la strega nera. Socchiudi gli occhi e spalanca la mente, frena i battiti del tuo cuore fremente, poi vienimi accanto, respira adagio e parti con me per un lungo viaggio. Per ritrovare il mio amore andrei ovunque, mica mi sono scelta un uomo qualunque. Ha gli occhi color del cielo e le labbra corallo, ma soprattutto ha un 7:30 da sballo. Per quanto io possa sembrare, di amare qualcuno non posso evitare. Lasciar Tremolante in quel bosco desolato, più che un'impresa mi sembra un peccato. Eccolo lì che se ne sta solo e sperduto, bello e triste, come un angelo caduto. Lasciarlo affogare in un fangoso pantano sarebbe davvero un comportamento profano. Non ti compiangere, uomo, ma diventa giulivo. Prendo la scopa in garage, poi decollo ed arrivo. Non v'è nella selva sentiero, non v'è pertugio da cui io possa uscire per trovare rifugio. Succhiata che avrò l'ultima caramella alla menta, mi divoreranno i morsi di una fame violenta. Che tristo viaggio, ho un mal di testa feroce. Dai polmoni a stento mi esce un filo di voce. Non ti lamentare, guarda sotto quelle piante. Ti ho portato dal tuo cavaliere Tremolante. Che immensa gioia, quale stupendo prodigio. Il mio amato è più bello e più possente del bigio. Non riesco a credere ai miei stessi occhi. Non sarà uno di quei trucchi farlocchi. Non è un trucco, piuttosto un sortilegio. Ma in questo caso vale come un privilegio.
Con la forza della magia ho trasportato una promessa sposa dal suo fidanzato. Tesoro, ti salverò da quella carampana. Dovessi impegnarmi un'intera settimana, ti salverò da quella donna malinarnese, anche se dovessi impiegarci un intero mese. Impedirò che la bruttona faccia qualche danno, anche se per farlo dovessi metterci un... Ah ah! Cosa succede? Chi trama alle mie spalle? Qua giù comanda la strega nera, poche balle. Ma guarda, sei proprio tu la fidanzata Racchia. Incenerirti puoi credermi, sarà una pacchia. No, fattucchiera, le tue minacce sono amare. Ti scongiuro di grazia, non me la incendiare. Sono anni che delle nozze sogno il consumo e tu riduci la mia donna in cenere e fumo. Orrore! Ma allora ne sei davvero innamorato? Beh, solo un modo c'è che non si compia il fato. Chiederti quale sia l'alternativa quasi non oso, ma è triste esser vedovo prima di diventare sposo. Sarò sincera, per salvare Sdulcinea scelta non v'è. Dovrei fare i bagagli e venire a vivere con... Giammai, strega! Stavolta ti sei proprio sbagliata. A difendere questa coppia si appresta una fata. Anche se sono senza bacchetta, ecco fatto! La cattiva fattucchiera trasformo in un gatto. Miau, miau, miau. Questo tentativo è davvero meschino. Tutto, tutto mi sento tranne un felino. Accidervole, accidervolina. E se non uso la bacchetta mi sento alla stregua di una fata imperfetta. Ma stavolta, grazie all'energia arcane, voilà! Ecco che ti trasformo in un cane. Bau, bau, bau. Di te sorrido, della tua impotenza mi compiaccio. Non sei capace neppure di mutarmi in cagnaccio. Ma visto che è il mio turno e che siamo vicini, voglio far della sposa un vezzoso pulcino. Mio, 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 mio. Questa avventura sta diventando un disastro. Che orrore che avverto ad amare un pollastro. Siccome il gioco appar sempre più bello, proviamo com'è una fata porcello. Per dirla proprio tutta, mi sento un gran male con la fidanzata gallina e la fata maiale. Cavaliere, non esser molle come un budino. Quello che vedi altro non è che un giochino. Ecco, sta attento. Basta che schiocchi le dita e... Lo vedi? La mala magia è già svanita. Oh, come sono felice di essere sveglia di nuovo. Appena in tempo, stavo per fare un uovo. Rabbrividisco solo a pensare quale disdetta sarebbe stato arrostire come una porchetta. Avrai pur preso lezioni da un bravo negromante, ma senza gli attrezzi sei una vera dilettante. Guarda me, che della magia oscura sono erudita. Per fare incantesimi son sufficienti le dita. E tu che sei così brava a lanciar maledizioni, in che scuola studiasti? Ove prendesti lezioni? Domanda insulsa. Quale potrei aver frequentata se non quella imperiale della foresta incantata? Ricordo una maestra che insegna in quella scuola. Se non erro il suo nome è... Sibilla Romagnola. Non me la rammento, ma c'era un mago di Bologna, sbagliò il suo primo malocchio e fu messo alla gogna. Forse ti confondi con lo stregone di Ferrara, quello che trasformava in oro una pietra rara. Ma. Certo il più bello era il veggente di Riccione, che prevedeva il futuro in ogni occasione. Da quale strana fattura sono stata colpita? Mi si irrigidiscono i nervi, si intrecciano le dita. C'è ancora una cosa che devi imparare. Quanto sia grande la forza che conferisce l'amare. Valgono a poco la magia e il terrore quando forte si mette a battere il cuore. No! Maledetti! Hai fatto soffrire un sacco di gente. Sarai per sempre un salice piangente. No! La fiaba è finita. E certa è una cosa, sarò soltanto io a cogliere la rosa. Volevo presentarli perché
Non è così, diciamo, scontata la loro presenza qui. Volevo presentare Beatrice Bertini, grazie. Maria Pia Guidi, grazie. Alessandra Alquati, che peraltro è un debutto per te praticamente, quindi complimenti. E l'amico Vittorio Belmonte, che è sempre stato, lo posso dire, l'avvocato Vittorio Belmonte, che è sempre stato a questo gioco.